È possibile prendere una multa per eccesso di velocità in autostrada con una bicicletta? Bene, noi ci riusciamo. Sono Daniele Becchero, team leader di Polycambent, un team studentesco del Politecnico di Torino che si occupa dal 2009 di progettare, produrre e far competere i veicoli a propulsione umana più veloci al mondo. Il principale obiettivo del team è quello di battere il record del mondo con veicoli a propulsione umana. Ma che cos'è un veicolo a propulsione umana? È un qualsiasi tipo di mezzo di trasporto senza motore, principalmente biciclette e trikes. Taurus X, prodotta nel 2019 e in uso per la categoria femminile fino al 2022, è frutto dell'estremizzazione del concetto di bicicletta, prendendo quasi 10 anni di progettazione e produzione di biciclette reclinate nella storia del team. È composta da un telaio in fibra di carbonio ed è completamente rivestita da una carena aerodinamica, in composito formato da carbonio, PVC e Kevlar, in modo da garantire sicurezza e leggerezza. Nel 2019 ha toccato i 123,88 km/h con la sola forza muscolare della ciclista Vittoria Spada. Ma l'estermizzazione non è solo aerodinamica, ma è anche meccanica. Ne è un esempio il cambio a pacco pignoni traselante che mantiene la catena sempre in linea. È peculiare anche il sistema di visione, che utilizza 2 telecamere collegate a 2 schermi nel cockpit, uno dei quali mostra all'atleta anche dei dati importanti per le performance. Cerberus invece è il primo hand trike del team, ovvero il primo prototipo a 3 ruote con pedalata a braccia. Disegnata e realizzata tra il 2021 e il 2022, è stata studiata su misura per l'oro paralimpico a Tokyo 2020 Diego Colombari ed è tuttora in utilizzo. Nel 2024 infatti ha battuto il record del mondo di velocità per un veicolo a propulsione a braccia, con 83,28 km/h. Nel 2025 invece ha battuto il record dell'ora per lo stesso tipo di veicolo, con 34,90 km percorsi in un'ora. Nonostante la differenza sostanziale nel tipo di trazione, a braccia invece che a gambe, molte tecnologie sono simili, come il pacco pignoni traselante, le camere e gli schermi. Dopo aver partecipato a alcune competizioni con le nostre prime bici reclinate, il nostro obiettivo dal 2015 in poi è stato quello di estremizzare il concetto di bicicletta. Infatti, l'obiettivo era quello di raggiungere la massima velocità possibile a una competizione che si tiene ogni anno in Nevada, la World Human Powered Speed Challenge, in cui team studenteschi e privati si sfidano per battere nuovi record del mondo. Il periodo della competizione per noi è sempre un miscuglio di emozioni contrastanti. Avere l'opportunità di andare dall'altra parte del mondo e vedere sfrecciare il prototipo su cui ho lavorato per mesi, se non anni, è una sensazione indescrivibile. Tra i festeggiamenti di un record del mondo e l'altro bisogna lavorare sodo, con l'ansia che il pezzo su cui stai lavorando si possa rompere in pista o che il giorno del tentativo qualcos'altro possa andare storto. Tra i risultati più strabilianti che abbiamo raggiunto negli anni, nel 2019 abbiamo superato i 135 km/h con il nostro atleta storico Andrea Gallo, nella categoria maschile. Invece, nella categoria femminile, con la nostra atleta Vittoria Spada, sul prototipo Taurus X, abbiamo superato i 123 km/h. Ad oggi siamo riusciti a battere ben 2 record del mondo. Il primo nel 2024 nella gara in Nevada, con il nostro atleta Diego Colombari e il nostro prototipo Cerberus abbiamo raggiunto gli 83,28 km/h solo con la forza delle braccia. Il secondo, molto più fresco, l'abbiamo battuto lo scorso ottobre qui in Italia, sulla pista di Balocco, in cui il nostro atleta Diego Colombari, sempre su Cerberus, ha percorso 34,90 km in un'ora. Anche per noi, pensare che queste velocità siano state raggiunte solo con la forza umana, senza l'aiuto di alcun motore, fa venire i brividi. E la cosa più incredibile è che i limiti sono ancora molto lontani. Ogni record che battiamo non è solo un traguardo, è l'inizio della prossima sfida.